Corinne, I'm very happy to see you. Ah, ok, grazie. Parla l'inglese, benissimo. Sei molto contento di vedere lei. Benissimo. Thank you, Mr. Daudo. I love your beautiful eyes. Mi piacciono gli occhi che sono bellissimi. Oh, yes. Grazie. Tutto su che ti dico, te siete una bella scetta. Tutto, allora... Che sta dicendo? Che lingua è questa? Che fai? Che lingua è questa? Per ganasco. Ho finito le frasi in inglese. Ho ho ho!